Ed eccomi qui di ritorno dalla mia breve ma intensa vacanza, nemmeno il tempo di rientrare in città che immediatamente mi sono messo davanti alla telecamera, e questo per due motivi. Il primo, che sinceramente mi mancavi tanto, era tanto tempo che non riuscivo a pubblicare un video e soprattutto a fare due chiacchiere con te, ma anche e soprattutto perché tornando ho ascoltato un pochino delle ultime notizie e ce n'era una in particolar modo di cui volevo parlarti oggi. Spero che tu non ti sia perso l'ultimo video che è andato sull'altro canale, quello sul lato oscuro, che parlava sostanzialmente della importanza di fare gli ultimi aggiornamenti di Windows. Ma ci sono delle altre novità da casa Microsoft che ci riguardano molto da vicino, perché a quanto pare ha deciso di correggere un problema che affliggeva molti di noi da tanto tempo. O forse no. Andiamo a vederlo insieme. Ti senti pronto? Iniziamo! Era appena iniziato questo 2024 quando subito mamma Microsoft ha voluto pensare a noi e ci ha fatto questo bellissimo regalo. Questa mattina ho letto su Punto Informatico, ma anche su altre riviste di settore, questa notizia. In realtà anche tanti utenti del canale mi hanno scritto chiedendomi un video chiarificatore in merito, perché quello che succede è che su Windows 10, e mi raccomando su Windows 10 non su Windows 11, c'è una patch che crea dei grossi problemi. Ebbene, solo pochi giorni dopo scoprivamo che invece anche Windows 11 era afflitto da questo problema mediante un aggiornamento diverso, e più precisamente il KB 50 34 440. Naturalmente Microsoft si era subito messa in moto per risolvere il problema, dapprima dandoci dei consigli e successivamente proponendoci delle strampalate soluzioni che anche noi del canale abbiamo tentato di mettere in atto, devo dire con scarso successo. La prima soluzione che ti propongo è generica, ma in alcuni casi ha avuto effetto anche su questi aggiornamenti. Ebbene, forse non c'è bisogno che io ti ricordi che le soluzioni proposte da Microsoft, che abbiamo provato anche noi a mettere in pratica seguendo pedissequamente le sue istruzioni, non si sono rivelate di grandissima efficacia, ma Microsoft non ci ha voluti abbandonare e quindi, arrivando ad oggi, ci propone questo. Ebbene, nella rivista NeoWin, che ho voluto tradurre in italiano per comodità con il traduttore automatico, quindi ti ricordo che l'articolo originale che ti lascerò in descrizione è in inglese, ci viene proposto questo. Microsoft elimina gli aggiornamenti KB 50 34 440 e KB 50 34 441 non risolvibili e li sostituisce con KB 50 42 321 e KB 50 42 320. Ma questi aggiornamenti mi puzzano un po' e ora ti dico perché. Ebbene sì, se apriamo la pagina relativa all'aggiornamento KB 50 42 320 che Microsoft ci propone per risolvere l'altro problema, ci accorgiamo che in realtà la data di questo aggiornamento è 9 gennaio 2024, ovvero si tratta di un aggiornamento antecedente a quello che ci creava il problema. Ma per Windows 11 invece? Stessa identica zuppa. A quanto pare l'aggiornamento KB 504 23 21 risale anch'esso al 9 gennaio 2024. Ma allora facciamo un passo indietro e andiamo a leggere che cosa viene detto nell'articolo. La prima cosa che leggiamo è che recentemente Microsoft ha pubblicato tutti quanti gli aggiornamenti del Patch Tuesday. Gli aggiornamenti sono questi qui, sia per Windows 10 che per Windows 11, e mi raccomando, tutti questi aggiornamenti vanno assolutamente fatti per questioni di sicurezza. Ma oltre a questo, l'articolo ci informa che il nostro colosso della tecnologia ha anche ritirato silenziosamente e definitivamente gli aggiornamenti KB 50 34 441 e KB 50 34 440, che, come ben sappiamo, sono stati un grattacapo costante per gli utenti di Windows 10 e Windows 11, perché causavano il ben noto errore di fallimento del
dell'installazione e impedivano l'installazione degli aggiornamenti stessi sui sistemi che non avevano spazio sufficiente nella partizione di ripristino di sistema. L'unico modo, come ci dice anche l'articolo, era quello di procedere a questo punto manualmente, andando a ridimensionare questa partizione, avvalendoci anche di una guida dettagliatissima che ci aveva fornito Microsoft e che, come detto, anche nel momento in cui si provava a metterla in atto, in alcuni casi andava a peggiorare la situazione. Un'altra soluzione possibile era quella di utilizzare uno script PowerShell fornito sempre da Microsoft, ma che era difficilissimo da utilizzare per la maggior parte degli utenti e che comunque riservava le stesse brutte sorprese del procedimento manuale. Non appena Microsoft è venuta a conoscenza del bug, ha immediatamente promesso a tutti noi che avrebbe risolto il problema, rendendo non più necessaria la soluzione alternativa manuale mediante i metodi che abbiamo appena citato. Tuttavia, come ci ricorda anche l'articolo, nel mese di maggio Microsoft ha accettato la sua sconfitta, ammettendo che questa risoluzione automatica non sarebbe stata disponibile tramite gli aggiornamenti futuri di Windows e che quindi si tornava tutti quanti a sprombattuto a ridimensionare manualmente le nostre partizioni. Ed infine ci troviamo di fronte a quest'ultimo colpo di scena. Silenziosamente Microsoft ha rimosso questi aggiornamenti senza fornire assolutamente spiegazioni e rimandando comunque agli aggiornamenti KB 50 42 321 e KB 50 42 320. Non ha dato uno straccio di spiegazione e ci fa tornare ad utilizzare degli aggiornamenti datati 9 gennaio. Mistero. Andiamo bene, proprio bene. Eh sì, andiamo proprio bene, però almeno c'è un lato positivo, ovvero il fatto che con la rimozione di questi aggiornamenti, nel caso in cui avessero creato dei problemi sui nostri PC, non vedremo più quel fastidiosissimo messaggio d'errore di mancata installazione dell'aggiornamento. Ma veniamo a noi. Ed eccoci qua, la nostra programmazione sta pian pianino riprendendo e presto raggiungerà i ritmi abituali, anche se ci vorrà ancora un pochino di tempo. Questo stesso video sarebbe dovuto uscire domenica scorsa, ma come ti ho avvisato nel post in community, sai che mi trovavo sperduto tra i monti senza segnale e sarebbe stato letteralmente impossibile farlo uscire. E quindi ho preferito, non appena tornato, senza nemmeno disfare i bagagli, correre qui nello studiolo per avvisarti e tenerti informato delle ultime novità. Ma in realtà ci vorrà ancora un pochino di tempo per raggiungere i ritmi consueti a cui siamo abituati, e questo per diversi motivi. Innanzitutto perché fino alla fine di agosto sarò impegnato con altri progetti, tra cui un corso di aggiornamento, e quindi probabilmente alcuni giorni non sarò presente in città, ma farò in modo di correre qui nello studiolo esattamente come ho fatto oggi ogni volta che potrò, in modo da mantenere un ritmo abbastanza serrato, anche se il nostro vero ritmo abituale riprenderà a partire dal 19 di settembre, perché come sai è in quella data che scade il nostro periodo di sorvegliati speciali da parte di YouTube, come ti ho detto in un video precedente che ti lascio linkato qui in alto. Ma veniamo a noi e soprattutto ai ringraziamenti del giorno, perché sono rimasto un pochino indietro dato che in questi giorni non sono usciti i video, e quindi provvedo immediatamente a ringraziare Luca Albanese, Abdirizak Nur Addo, scusami, spero di aver pronunciato correttamente il tuo nome, ma ammetterai che è un pochino difficile per un italiano, Pierpaolo Daghini, Paola Ceccarelli, François Fangioni, Mario Ippolito, Simona Civello, Salvatore Sisa e Carmelo Tomasello per essersi abbonati al nostro canale, e quindi è con estremo piacere, cari amici, che vi do il benvenuto a bordo della community dei gentiluomini. Ma un ringraziamento speciale va a Tadan! Enrico Iaci, Alex Bocelli,
Francesco Maggiolino, perché si sono sia abbonati ma in qualità di distinti gentiluomini, e quindi nonostante il caldo imperante è un vero piacere per me togliermi il cappello farlocco davanti a voi. E un altro ringraziamento va a Francesco Adamo e Joy Agosto per i loro generosissimi super grazie con cui hanno voluto contribuire alla vita della nostra community. E infine un ringraziamento super specialissimo che in questi giorni mi è mancato moltissimo, è quello dedicato proprio a te che hai guardato questo video, mi hai fatto compagnia nel corso di questi minuti, e detto questo non mi resta che salutarti e darti come di consueto appuntamento a prestissimo, e cioè alla prossima.